Pronto? Che mi state riprendendo? Fatemi bello, eh? Capito? Fatemi un bel viso, eh? Ok? Come siete curiosi. Please. Bentornati. Ciao. Come state? C'è un calonino. Sì, ma per te sei messa un anello, te? Ti ricordi di me, Renato? Sono Pasquale. Ciao, Pasquale. Come state? Renato. Grazie. Ciao, piccolino. Renato, vieni un po' per favore. Vieni qui. Ciao, Renato. Ora vediamo, sì. Ti faccio dire, poi. Ciao, Renato. Come stai? Bene, tu come stai? Ho fatto un buon viaggio. Ciao, piccolino. Renato. Ho messo tanto, però sei mai arrivato. No, non è. Renato, ah, ti devo fare tanta ruota. Ah, Renato. L'ho attaccata, poi. Sono mio padre. Ciao. Tanti auguri, eh. In gamba, sei in gamba. Ciao. Ciao, piccolino. Sei migliore. Sei migliore. A te lo salutato, sei un replicante. Amori, fate tutti il passaggio qui, finimo più. Grazie. Grazie.